Tu vieni nella mia voce e vedo il lume quieto scendere in ombra a raggi e farti nuvola d'astri intorno al capo e me sospeso a stupirmi degli angeli, dei morti, dell'aria accesa in arco. Non mia, ma entro lo spazio riemersa in me tremi, fatta buio ed altezza. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS